Cicloturismo, terme, arte, storia, enogastronomia. Questo weekend andiamo in un'oasi naturalistica nel cuore del Veneto, il Parco dei Colli Euganei. Il turismo sui Colli Euganei è fatto di natura incontaminata, sport all'aria aperta e poi ovviamente l'arte, come questo castello del motolo 200esco alle nostre spalle. Una grandissima appassionata di cicloturismo e in generale di tutto quello che la natura di queste zone può offrire è la presidente della provincia Barbara Degani. Buongiorno. Buongiorno. Questa è una provincia che davvero a chi ama la bicicletta non solo dà tantissime soddisfazioni. Ma noi ci stiamo credendo molto, stiamo cercando di fare un investimento importante per quanto riguarda la realizzazione delle piste ciclabili, soprattutto per le cosiddette grandi dorsali. Noi quindi stiamo cercando di collaborare insieme alle altre province, soprattutto con la regione del Veneto, affinché le piste ciclabili della nostra provincia centrale nel Veneto possano partire da un itinerario meraviglioso come può essere Verona e arrivare a un itinerario altrettanto meraviglioso come Venezia, passando per la nostra provincia. Poi ovviamente c'è una pista bellissima che è quella della Valsugana che arriva fino a Bassano del Grappa e noi lungo l'argine del Brenta stiamo cercando di portarla fino in città di Padova e quindi poi potrà andare, non so, verso Venezia oppure magari verso Chioggia prendendo la pista del Bacchiglione. Stiamo cercando di fare questo. A parte l'aspetto sportivo, poi qui questa provincia offre praticamente di tutto. Sì, noi possiamo trovare ambienti naturalistici importanti come quello dei Colli o come quello della Palude di Onara, ma possiamo anche arrivare fino al mare, a Codevigo, con delle valli da pesca, ma anche ovviamente le nostre meravigliose terme. Ho deciso di unirmi a un gruppo di Easy Activities per scoprire i colli non da sola, Elisa Portolotto, quindi veramente si possono fare delle gite molto piacevoli in compagnia qui. Terme Sport organizza escursioni di Nordic Walking, di bicicletta, tutti i pomeriggi dal lunedì al venerdì, questo in primavera e in autunno. 10 settimane di attività unite al benessere termale, di Abano e Montegrotto naturalmente. Veramente si arriva in provincia di Padova, ci si gode l'aspetto termale e dalle terme si parte con questi gruppi organizzati da voi. Voi date tutto il tipo di assistenza. Il ritrovo è presso gli uffici turistici di Abano e di Montegrotto. Ogni pomeriggio un'escursione diversa, di Nordic Walking o di bicicletta proposto da professionisti del settore e occasione anche per conoscere il territorio che ci circonda. Intorno al perimetro del Parco regionale dei Colli Euganei si sviluppa un itinerario bellissimo per le biciclette che è l'Anello dei Colli Euganei. Diego Gallo, guida naturalistica, tu ci porti in questi luoghi meravigliosi che sono ricchissimi di mete turistiche tra l'altro. Esattamente, l'Anello dei Colli Euganei è una ciclovia lunga circa 60 km, completamente pianeggiante, che sfrutta, valorizza meglio gli argini di canali artificiali o corsi d'acqua naturali che bagnano il perimetro dei Colli Euganei. Ecco, guardando qui la cartina degli itinerari con questo Anello dei Colli Euganei vedo che si toccano praticamente tutti i luoghi più belli dei nostri colli. Esattamente, ora qui siamo al Castello di Cataio e al borgo di Verasco di Battaglia Terme. Questo castello cinquecentesco che domina tutta questa strada Battaglia. Sì, non è proprio un castello, nel senso che ha una villa veneta a forma di castello. E questo da qui chiamato Castello del Cataio. Esattamente, il Cataio è la casa del taglio, perché questa è un palazzo costruito
dove due fiumi si incontrano e il Taglio è proprio questo canale di alto che passa sotto, che prende le acque termali e le porta verso Chioggia. Villa dei Vescovi di Luvigliano di Torreglia è uno dei più belli esempi di architettura rinascimentale pre-palladiana, un'architettura che cercava questo rapporto diretto con la natura. Questa villa nel 2005 è stata donata al FAI dalla contessa Maria Teresa Olcese, moglie di Vittorio Olcese, che da sempre aveva proprio espresso il desiderio di vedere la sua villa tornare all'utilizzo diretto del pubblico grazie al FAI. Laura Failla, questa villa adesso veramente ha ripreso a vivere per tutti? Sì, è stata inaugurata a giugno dopo ben 5 anni di restauro e oggi appunto è visitata da tutti. Stiamo cercando di far comprendere sempre più al pubblico, alle persone che ci seguono, che la villa è vivibile, nel senso non è solo un museo, ma per noi è una casa nella quale le persone possono venire, fare la propria visita, ma dopo la visita guidata si possono fermare nelle logge a leggere un libro, possono pranzare qui nel parco, possono stare insieme. Organizziamo anche tante attività per i bambini, quindi per le famiglie. Ci sono studenti che vengono a studiare, quindi sì, uno arriva tranquillamente qui nella città sui colli con la propria bicicletta e può stare qui e poi trascorre non deve avere fretta, nel senso proprio, diciamo che la regola per capire questa villa è non avere fretta e stare qui tranquillamente. L'architettura, dicevamo, insegue questo rapporto diretto con la natura, in effetti qui siamo sovrastati dalla bellezza dei Colli Euganei. Questa è una villa che è stata iniziata la sua costruzione agli inizi del 1500, l'architetto principale è stato il Falconetto sotto la direzione di questo nobile veneziano erudito che era Alvise Cornaro, e poi nel corso proprio della storia è stata arricchita. Sì. Appunto i lavori sono andati dal 1535 al 42. Dopo il Falconetto ci sono stati importanti artisti come Giulio Romano, in Valle abbiamo avuto lo Scamozzi, che hanno, diciamo, modificato il progetto iniziale creando quello che appunto vediamo oggi. Sembra il déjeuner sull'Art di Monet, ma è molto di più, perché qui a Villa dei Vescovi il FAI ha inaugurato una sorta di iniziativa nuova, si affitta il set da picnic, e poi si può venire qui sul parco. Sì, è possibile trascorrere la giornata in villa facendo picnic nel parco, appunto. In biglietteria verrà dato a noleggio la borsa picnic con un plaid e un pranzo completo, un panino, un dolce, un frutto e mezza bottiglia di vino rosso, così le persone possono venire con il proprio picnic, il proprio cestino qui nel parco e scegliere il luogo e il posto che più preferiscono. Vorila è il presidente del Parco dei Colli Euganei, che ha un'estensione di 100.000 ettari ed è il più popolato nel Veneto e uno dei più popolati in Italia. Quali sono le altre caratteristiche di questo bellissimo parco? Beh, innanzitutto, essendo uno dei parchi più popolati d'Italia, la caratteristica principale è quella di coniugare correttamente il rapporto della tutela ambientale con quella della convivenza e della vita civile di tutti i giorni. Poi però eccelliamo anche in una serie di caratteristiche, come per esempio la produzione agricola. Noi abbiamo i vini DOC, che sono tra i migliori vini del Veneto, abbiamo sicuramente avuto un grossissimo riconoscimento con il DOCG del Moscato Fiori d'Arancio e abbiamo un'ottima produzione di olio nella parte a sud. Poi però la parte naturalistica la fa sicuramente da padrona, abbiamo la fioritura di orchidee selvatiche che in primavera rappresenta forse una delle maggiori tipicità dei colli. Abbiamo un sacco di attività da dedicare all'amante dello sport, del trekking, 60 km di
di percorsi segnalati e abbiamo l'alta via dei Colli Ugani per chi vuole fare del trekking un po' più attento, un po' più estremo. Poi abbiamo anche un'ottima ricettività alberghiera, quindi non solo gli alberghi termali di Abano e di tutte le terme ugane, ma anche tutta una serie di piccoli bed and breakfast e altri alberghi dislocati nel territorio. Sì, certamente. In questi anni si è fatto molto per cercare di aumentare la ricettività low cost, come la definiamo noi, perché è giusto offrire al turista occasionale o anche a chi vuole soffermarsi per più giorni altre possibilità di turismo diverso da quello tradizionale e più conosciuto. C'è da considerare che anche il parco ha fatto grandissimi sforzi in questo senso, perché per esempio noi come struttura parco riusciamo ad offrire tra gli ostelli e la casa naturalistica oltre 70 posti letto sempre disponibili, che per la maggior parte del tempo dell'anno sono occupati dai più giovani. La zona dei Colli Ugani è fondamentale dal punto di vista archeologico perché qui c'erano le popolazioni venete, una cultura che si è sviluppata nel primo millennio a.C. e di cui si è trovato tantissimo, tutti i materiali che sono stati raccolti, confluiti nel Museo Nazionale a Sestino. Questo museo è uno dei più antichi in Italia, uno dei primi dopo l'unificazione del nostro paese, addirittura alla fine dell'Ottocento era già museo civico e poi nel 1902 è diventato museo nazionale. Questa è una delle sale che è stata recentemente ristrutturata, tant'è che sono riemersi dei bellissimi affreschi. Carla Pirazzini è archeologa, qui ci sono testimonianze funerarie dell'età del bronzo, però in questo museo proprio abbiamo tutta la civiltà dei Veneti. Sì, qui ci sono dei ritrovamenti da Montagnana e del bronzo finale, prima età del ferro, da Saletto di Montagnana, e sono queste due vetrine. Qui siamo nel VII-VI secolo a.C. Ecco, quali erano le specificità della cultura veneta, che tra l'altro si distingueva molto in queste popolazioni rispetto ad altre popolazioni dell'Italia settentrionale per avere delle caratteristiche, avere una forte identità? Sì. Intanto l'aspetto della scrittura è importante perché ci sono delle iscrizioni, anche qui per esempio c'è una delle più antiche iscrizioni rinvenute, e la lingua è sempre influenzata dall'etrusco, però ha delle particolarità, delle caratteristiche tipiche, cioè precipue del Veneto, si chiama venetico. Poi anche la produzione ceramica usa dei motivi abbastanza singolari, significativi, che caratterizzano la ceramica del Veneto, e si tratta principalmente dei vasi a fasce rosse e nere. Questi sono tipica espressione della cultura veneta nell'età del ferro. Qui invece si tratta di uno degli esemplari più famosi, se non il più famoso, dell'arte delle situle. E anche questa è una lavorazione di bronzo, cioè venivano prodotti dei vasi in bronzo laminato, poi sbalzati e decorati molto riccamente secondo un repertorio orientalizzante, mediato sempre dalla presenza degli Etruschi e comunque da Bologna, che è stato sempre un centro di mediazione tra l'Etruria e il Veneto. Un piatto tipico di questa zona è l'oca. Siamo venuti all'agriturismo Alba, dove la signora Lucia è proprio specializzata di cucina dei Colli Ugani. Allora, questa è un'oca bella pronta per essere cotta e poi gustata. Sì, allora questa è cruda e per sgrassarla bisogna metterla in una pentola con dell'acqua, un po' di verdure che sono qui anche per la degustazione, e
20 minuti, si sgrassa, poi si toglie e poi si prepara nell'altro modo per cucinare, per la finitura. Dell'oca non si butta via niente, con fegato ho fatto il patè d'oca e le fettuccine condite con il cuore e il durello. Signora Lucia ha detto che dell'oca non si butta via nulla, ma i piumini con le piume dell'oca li fa ancora? Ora no, ma una volta quando ero bambina raccoglievamo tutte le piume con il ferro da stiro, con la brace perché non c'era la corrente, passavamo sopra l'oca e raccoglievamo prima la penna più grande e poi il piumino, che venivano proprio separati, perché il piumino era più caloroso. Siamo nel chiostro pensile dell'abbazia di Praglia, uno dei luoghi in assoluto più suggestivi di questa zona. Ci ha accolto l'abate Norberto. Voi da quanti secoli siete qui come monaci? 9 secoli. E l'abbazia risale intorno al 1080, è una fondazione cluniacense e i monaci provenivano dall'abbazia di San Benedetto Po, presso Mantova. Questa abbazia è sempre stata così? No, l'abbazia medievale è stata, il monastero medievale è stato successivamente poi demolito e ampliato con l'attuale costruzione che risale alla metà del 400 e tutto il 500. Questo è il chiostro pensile, che è il cuore appunto dell'abbazia, è collocato su una grande roccia dove un tempo sorgeva l'antica costruzione medievale del monastero, che comprendeva anche quella torre, la torre che è rimasta. Abate Norberto, qui una volta c'era un'antichissima farmacia, sì. I monaci hanno mantenuto questa attività, oggi sì. cosa fate? Sì, sì, e le attività si sono anche diversificate, però sempre nella tradizione nostra benedettina, per cui abbiamo l'attività del restauro del libro antico, abbiamo poi le attività legate alla produzione cosmetica ed erboristica, e in particolare poi anche l'apicoltura, da cui attingiamo poi le materie prime per i cosmetici, e poi ancora un'attività importante è quella ovviamente dell'ospitalità, perché lo spazio di vita del monastero è uno spazio fondato su una esperienza spirituale molto importante, molto significativa, quella del mistero della Chiesa, della comunione e della pace, che San Benedetto appunto ha configurato nella regola e ha proposto come ragione di vita, ecco, da condividere con chi accede al monastero, sia ospiti come turisti, come visitatori, così insomma. Per gustare uno dei vini più famosi in assoluto dei Colli che è il Fiori d'Arancio, sono venuta a Montecchia dal conte Giordano Emo capodilista. Qui sui Colli Euganei ci sono degli ottimi vini dovuti anche al tipo di terreno. Certo, sono colline di origine vulcanica a 20 miglia dal mare, quindi sono un terroir molto qualificato e importante per dei vini di qualità. I vini più importanti, a parte il Fiori d'Arancio, cosa sono i rossi? Beh, sono i rossi, nella versione nel blend Merlot e Cabernet si chiama Rosso Colli Euganei, e il Cabernet Sauvignon, che appunto qua ha raggiunto risultati sui Colli Euganei di straordinario livello. Per quanto mi riguarda abbiamo preso i 3 bicchieri con il Gambero Rosso con l'Ireneo, appunto prodotto a Baone. Qui c'è un clima anche molto particolare, lei dice qui siamo al sud del nord, quindi l'eleganza nordica con i sapori un po' mediterranei. Sì, sono le colline più a sud del Veneto e c'è una estrazione termica molto in estate, soprattutto importante tra giorno e notte, quindi sono vini che uniscono una straordinaria eleganza a una grossa concentrazione, e poi la vicinanza del mare aiuta moltissimo.
E allora assaggiamo questo fiore d'arancio e poi mi racconta cosa direbbe un sommelier di questo fiore d'arancio. Beh, questo fiore d'arancio è un vino dolce, uno spumante dolce, però ha la particolarità che non è stucchevole, ha una buona acidità e quindi addirittura in Francia lo bevono come aperitivo, quindi non solamente come vino là, da dessert. Ecco, infatti noi adesso lo beviamo come aperitivo. Esatto. Bene, viva! Una giornata passata in giro per i colli in bicicletta, visitando posti incantevoli, la fine non può che essere nel paradiso delle terme. Siamo con Gino Buia, alle nostre spalle una di queste tante piscine caldissime che ci sono qui ad Abano Terme. La temperatura di quest'acqua di quant'è? È di 35 gradi. Quali sono le proprietà terapeutiche di quest'acqua? Allora, l'acqua termale, le proprietà sono soprattutto per le persone che hanno alcuni problemi di artrosi o di dolori vari e chi non li ha, soprattutto con l'arrivo dell'inverno. Però può andare bene per qualunque persona, anche per chi non ha nessun tipo di patologia, solo ed esclusivamente per dedicarsi un buon bagno caldo e stare meglio in ogni caso. Dopo una lunga giornata di lavoro, assolutamente sì. Invece le grandi proprietà, veramente per tutti, ce le ha questo fango unico delle terme uganee. Assolutamente, è proprio il connubio del fango e dell'acqua termale che crea delle proprietà che permettono, attraverso delle diatomee, delle cianoficee, una volta applicate, maturato il fango e applicato sulla parte dolorosa della persona, ha delle proprietà antinfiammatorie anche molto superiori al cortisone. Per cui questa è la vera grossa forza di Abano, quello di avere un fango che è un unicum al mondo. Queste piscine sono aperte tutta la sera? Certamente sì. Quindi adesso io vado. Volentieri, buon bagno.